La provincia di Treviso è un territorio di belle realtà e di eccellenze e che pertanto va tutelato da ogni forma di pericolo della criminalità comune e organizzata. E questo richiede una grande attenzione. L'attenzione che la presenza capillare dell'Arma con stazioni, tenenze e compagnie offre quotidianamente. Sottolinea la vicinanza costante dei carabinieri ai cittadini il neocomandante provinciale, il colonnello Gianfilippo Magro, 45 anni, padovano di San Giorgio delle Pertiche, che prende il posto di Gaetano Vitucci. Fino all'8 settembre ha ricoperto il medesimo incarico a Vibo Valentia in Calabria, realtà che fa i conti quotidianamente con la malavita organizzata, rispetto alla quale anche il Nord deve stare in allerta. La criminalità organizzata ha una vocazione imprenditoriale e costituisce su tutto il territorio nazionale ma anche all'estero una minaccia importante. Ritengo che le nostre istituzioni abbiano la capacità per far fronte a questa minaccia. Quanto alla quotidianità delle famiglie trevigiane, rimangono i furti in casa i reati più diffusi, quelli che colpiscono i cittadini nel luogo in cui dovrebbero sentirsi più al sicuro. Ho avuto modo di vedere che il legame tra carabinieri e città di Treviso e provincia è molto forte. Tutti apprezzano la disponibilità, la vicinanza, l'affidabilità dei carabinieri e la loro capacità di risposta alle diverse esigenze di sicurezza, tra cui questa problematica.